Io spacca l'uovo Il colpo secco ci va No, non c'è Ma hai fatto una bella grossa Va bene, va bene, va bene Ha fatto giusto Ha fatto bene Così si ha Io solito non ho fatto sua pentola Sì, anche se Ha fatto un buon lavoro, hai visto? Bianco Roby ha fatto un buon lavoro con l'uovo Non parlo Va bene Vabbè, buon anno a tutti Dopo, dopo Non ho sete È un video È un video Buon anno a tutti, ciao